Uppan Gangnam Style L'abbiamo portato qui Lascia stare Non è bello se muori qua davanti a me? Lascia stare Tutti che ridono e tu che muori Uppan Gangnam Style Sono lo spirito della patata Di notte vado in giro a svegliare i piselli Ma che è da morto che non passa? Uppan Gangnam Style Uppan Gangnam Style Ceddi Pceno Grazie Uppan Gangnam Style Uppan Gangnam Style Uppan Gangnam Style Domenica Rocco si freddi reciterà l'Angelus Davvero? Ah che non ci sarebbe nessuna reazione Il massimo della reazione che ci sarebbe Domenica mattina pantofole davanti alla televisione Cambi canali Domenica Hai visto che hanno cambiato il Papa? Quando la gente si alza in piedi a fine spettacolo Vuol dire o che siamo stati molto bravi O che hanno fretta In questo caso secondo me Hanno fretta Uppan Gangnam Style Uppan Gangnam Style Uppan Gangnam Style